se ti manca perché è in viaggio, puoi anche non piangere, perché sai che presto tornerà. Al limite puoi piangere proprio perché sai che tornerà. Quando invece ti manca perché la tua relazione è finita, invece piangi proprio. A Roma di notte piangi di brutto se la tua relazione è finita e tu ti senti tutto un vuoto dentro che proprio non sai spiegare. Che proprio tu agli amici gli dici: oh, e mi sento tutto un vuoto dentro che proprio non so spiegare. Vi siete lasciati e ti manca tantissimo. Di solito nei giorni in cui ti manca molto una donna con cui ti sei lasciato, fuori è molto nuvoloso e a un certo punto tuona, allampa e poi si mette a piovere. Tu allora ti posizioni con il naso appiccicato alla finestra, attirato dalla luna giallona, e guardi al di fuori lo scrosciare della pioggia sull'asfalto in maniera malinconica. E ti soffermi addirittura su un rivoletto che dal marciapiede circonda un cassonetto dell'immondizia e si infila nella fogna, ricordandoti non si sa per quale misterioso motivo quella volta che a casa di lei, sua Tiburtina, è saltata la luce mentre facevate l'amore e tu per una decina di secondi hai penetrato con forza la fedra del cuscino. Poi gli ha pure chiesto: ti è piaciuto? E lei: e beh, insomma, mo devo pure ricomprare la fedra. Tu sei inconsapevole che se fosse giorno e se ci fosse il sole non ti mancherebbe quella donna e saresti felice di essere finalmente rimasto da solo a goderti la tua singolitudine. È lampante quindi che quando è notte fuori piove è più facile che ti manchi una donna. La pioggia evoca di solito situazioni indimenticabili. Quella volta che avete fatto l'amore in quell'agriturismo in Umbria, sperduto nel bosco, e fuori pioveva come Dio la mandava, e nel pomeriggio avevate mangiato castagne e c'era un cane morto. Quella volta che, sorpresi dalla pioggia a Villa Panfili, vi siete riparati stretti sotto un albero per non bagnarvi, e lei ha detto che aveva letto su un giornale, non si ricorda quale, che quando piove non bisogna mai ripararsi sotto agli alberi, perché i fulmini proprio là vanno a cercare i cristiani, sotto agli alberi li carbonizzano. Addirittura quel genio indiscusso di Tiziano Ferro ci ricorda che lei in fondo era contentissima quando, guardando Amsterdam, non le importava della pioggia che cadeva. Quando ti manca una donna, trovi un gusto speciale nello stare male. Certe sere t'apparecchi la serata proprio per soffrire. E allora ti metti sul divano col telecomando in mano e ti spari di seguito Harry de Presentoselli, Notting Hill e Serendipity. Julia Roberts, la tua musa ispiratrice, Hugh Grant, il tuo profeta. Quando ti manca una donna, frunchi ansiosamente tra i tuoi CD in cerca della canzone che tanto te la ricorda. Ed è in casi come quelli che artisti del calibro di Edoardo De Crescenzo, Nino Bonocoro, Neck acquistano improvvisamente il significato. Quando ti manca una donna, queste sono le violente martellate ai testicoli che ti infliggi senza timore. Quando ti manca una donna, vuoi stare solo. Solo te. Che cazzo. Passeggi da solo per le strade della tua città osservando alberi, uccellini, bambini innocenti e ti commuovi notando l'architettura complessa di un palazzo a Viale Eritrea
E un tuo amico goliardico ti dice che una volta, proprio in quel palazzo, c'è stato con un trans. Ma a te non te fa ride sta cosa, te fa schifo. Frocio. Ceni da solo in trattoria, disquisendo serenamente col ristoratore marchigiano che ha come motto: morto un baba se ne fa un andro e comunque viva la fregna. Leggi libri di sconosciuti santoni orientali che paventano svolte epocali e metodi per cambiare definitivamente la tua vita. Potrai ritrovare il tuo equilibrio solo mangiando tranci di zenzero e semi di papavero, pronunciando 102 volte in tibetano la frase: la letizia depuri il mio duodeno. Tutti insieme: la letizia depuri il mio duodeno, la letizia depuri il mio duodeno. Quando ti manca una donna, non sai mai se ti manca davvero o se ti manca solo il suo ricordo. E allora chiami i tuoi amici e ti sfoghi chiedendogli consigli, ma loro ti rammentano che l'hai lasciata tu. E allora per un paio di minuti stai un po' meglio, ma dopo stai peggio perché non ti ricordi più perché l'hai lasciata. E allora richiami i tuoi amici e gli chiedi perché l'ho lasciata, e i tuoi amici ti ricordano che tu e quella donna litigavate sempre, vi disprezzavate in pubblico e una volta in pizzeria vi siete pure sputati. E in quel momento allora tu ti chiedi da che razza di malattia sei affetto se ti manca una che evidentemente non amavi, non stimavi e che qualcuno sostiene una volta a Piazza Bologna hai addirittura chiamato frascica. E in quel momento tu hai l'illuminazione. Hai l'illuminazione che ti dà l'esatta comprensione dello stato d'animo che stai vivendo. A te piace molto più mancare che esserci. Tu continui a vivere nell'ipotesi e non nella tesi. Tu sei un bravo giocatore che sta più comodo in panchina che non in campo. Tu, potenzialmente, potresti anche essere un uomo, ma nella pratica sei solo un povero stronzo. E in confronto a te, Tiziano Ferro è Schopenhauer.